Pollice Gli sport Gli sport Pranzo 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 Caccia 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 Riposo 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 Tacquino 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Umano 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 Chiamata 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 Sangue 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 Pollice Pollice Gli sport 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 Riposo Tacquino Tacquino Rompere Rompere Umano Umano Chiamata Sangue Sangue Porta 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 Lode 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 Delfino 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 Aquila Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Ponte Aluno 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 Ponte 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 Modificare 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 Coltello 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 porta porta lode lode delfino aquila tutti e due tutti e due all'uno all'uno ponte ponte fortuna fortuna modificare modificare coltello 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Prendere un prestito Dipingere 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 Costa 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 Friggere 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 Presto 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 Righello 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 Zio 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 Immagine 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 Buco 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 Segre Segreto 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 C'è ijo A C'è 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 B C'è B C'è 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 Righello Righello Zio Zio Immagine Immagine Buco Buco Segreto Segreto Fabbrica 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 Scrivania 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 Chiaro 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 Cravatta Conservare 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 Spare Ilungo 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 NUVOLOSO PIACE POLIZIOTTO POLIZIOTTO PRIMA FABBRICA SCRIVONIA SCRIVONIA CHIARO CRAVATTA CRAVATTA CONSERVARE CONSERVARE LUNGO LUNGO NUVOLOSO NUVOLOSO PIACE PIACE POLIZIOTTO POLIZIOTTO PRIMA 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 MORIRE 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 PROVARE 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 Brutto Passaggio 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 Figlio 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 Madre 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 Arrendere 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 Asciutto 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 Moneta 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 Morire Provare Morire Provare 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 Brutto Brutto Passaggio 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 Arrendere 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 Seguire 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 Mocca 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 Amaro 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 Prima Prima colazione Bomba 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 Tom Nel Amaro Scarpe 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 Tieno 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 Peno Capra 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 Seguire Seguire Votazione Votazione Bocca Bocca Dolce Dolce Amaro Amaro Prima colazione Prima colazione Bomba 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 Scarpe Scarpe Pieno Pieno Capra Capra Camicia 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 Grande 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 Gamba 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 Pepe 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 Animale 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 Bagnato Bagnato Povero Dire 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 Genitori Genitori Camicia Autunno Autunno Grande Grande Gamba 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 Pepe Pepe Animale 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 Bagnato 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 Pover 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 Libro Corto Corto Trigione Trigione Volare Volare Fiore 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 maiale selvaggio borsa libro libro corto prigione leggere leggere volare volare fiore fiore spiacente spiacente maiale maiale selvaggio selvaggio borsa borsa amico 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 messaggio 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 solo arrivo lento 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 dente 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 vittoria vittoria calzini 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 spazio maiale spazzola come lento lo amico messaggio messaggio solo solo arrivo arrivo lento lento dente dente vittoria vittoria calzini calzini grigio grigio spazzola spazzola verde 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 ventoso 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 Camminare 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 Avere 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 Farfalla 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 Speranza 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 Arretrato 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 Caramella Caramella Coppia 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 Verde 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 Ventoso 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 Camminare Amma Camminare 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 Amma Ave Aspia ambulance Speranza Speranza bee Semイ unclear Coronavirus Serpente Arretrato Caramella Coppia Caldo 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 Notare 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 Dormire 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 Osso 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 Patata Gonna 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 Occhio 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 Pantaloni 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 D D D D D Pantaloni Caldo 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 Osso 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 Patata Pantaloni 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 Mettere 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 Pompiere Pompiere studia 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 stomaco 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 tirare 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 fresco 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 viola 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 forchetta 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 viso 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 romanzo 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 assente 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 pompiere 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 studia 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 stomaco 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 tirare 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 fresco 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 viola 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 forchetta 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 viso viso romanzo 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 assente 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 debole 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 menzogna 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 posta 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 Posta. Posta. Aspro. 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 Ciotola. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Orologio. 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 Dispessore. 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 Pensare. Sopra. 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 Pensare. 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 Debole. Debole. Menzogna. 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 Posta. Posta. Aspro. Aspro. Ciotola. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Orologio. Orologio. Dispessore. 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 Restare Perdere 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 Indietro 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 Cappello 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 Orecchio Su Bene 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 Muscolo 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 Astuccio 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 Colore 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 Restare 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 Perdere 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 Indietro Indietro Cappello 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 Orecchio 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 Su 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 Bene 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 Muscolo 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 Astuccio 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 Colore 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 Finire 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 Paura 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 Gioia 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 Grazie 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 Presente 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 Squillare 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 Riso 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 Raccontare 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 Topo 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 Finire Finire Paura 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 Gioia Gioia Grazie Grazie Presente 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 Squillare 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 Riso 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 Raccontare Raccontare Forbici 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 Topo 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 Giovane Giovane Invitare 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 Pisello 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 attraverso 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 danza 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 marrone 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 presto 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 vedere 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 il giro il giro giovane giovane invitare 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 pisello pisello attraverso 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 presto vedere vedere gomma per cancellare il giro il giro costoso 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 giardino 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 collo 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 spalla spalla punto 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 sedia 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 palestra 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 sporco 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 prendere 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 pazzo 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 speranza cuore pulisi ai calma calma punto punto sedia sedia palestra palestra sporco sporco prendere prendere pazzo pazzo difficile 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 calcio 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 spingere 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 matita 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 infermiera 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 in giro dopo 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 medico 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 pelle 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 parimento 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 pavimento difficile difficile calcio calcio spingere spingere matita matita infermiera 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 in giro in giro dopo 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 medico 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 pelle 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 pavimento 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 venire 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 turno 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 pasto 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 pane nel nel uoavo uoavo correre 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 rana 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 abbaiare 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 capire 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 venire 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 turno turno pasto pasto pane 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 nel nel uole uovo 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 Abbaiare. Capire. Capire. Zucchero. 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 Nonno. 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 Latte. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Zanziara. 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 Catturare. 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 Enorome. enorme enorme pollo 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 memoria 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 zucchero zucchero nonno nonno latte latte a buon mercato a buon mercato zanzara zanzara palcoscenico palcoscenico catturare catturare enorme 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 pollo pollo memoria memoria dado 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 esame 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 dito del piede dito del piede dito del piede bollire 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 aula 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 basso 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 leone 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 maiale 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 Adesso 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 Imparare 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 Dado Dado Esame Esame Dito del piede Dito del piede Bollire Bollire Aula Aula Basso Leone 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 Maiale Adesso Adesso Imparare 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 Madro Madro Magro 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 Nonna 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 Dietro A Dietro A Dietro A Dietro Acquistare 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 Gatto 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 Gomito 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 Pregare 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 Padre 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 Famiglia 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 Crescere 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 Nonna Nonna Dietro a Dietro a Acquistare Acquistare Amicare Gattone Crescere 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 Padre Padre Famiglia Famiglia Crescere Crescere Bella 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 Destra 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 Facile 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 Programma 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 Lavoro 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 Foresta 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 Mossa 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 Grido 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 Guardia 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 Naso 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 Bella Bella Destra Destra Facile Facile Programma Programma Lavoro Lavoro Foresta Foresta Mossa Mossa Grido Grido Guardia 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 Naso Naso Coraggioso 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 Aspettare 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 Contare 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 bere colla colla lieto lieto assetato assetato infornare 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 chiedere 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 mucca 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 coraggioso coraggioso aspettare aspettare contare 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 bere bere colla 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 lieto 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 assetato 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 infornare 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 chiedere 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 mucca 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 giallo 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 nero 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 arrabbiato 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 fermare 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 sposare sposare affamato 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 il petto acqua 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 triste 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 cavallo cavallo giallo giallo nero arrabbiato arrabbiato fermare fermare sposare sposare affamato affamato il petto il petto il petto acqua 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 triste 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 cavallo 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 aiuto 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 cucinare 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 tartaruga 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 formica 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 Verdura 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Piede Interruttore Interruttore Bicicletta Aiuto Cucinare Tartaruga Tempo meteorologico Tempo meteorologico Formica Formica Verdura Verdura Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Piede Piede Gesso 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 Mangiare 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 Malato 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 Cena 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 Sandwich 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 parte inferiore conoscere conoscere mostrare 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 pesce pesce elefante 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 gesso mangiare mangiare malato malato cena cena sandwich sandwich parte inferiore parte inferiore conoscere conoscere mostrare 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 pesce pesce elefante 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 pulito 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 hamlet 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 manzo manzo soffio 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 veloce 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 coniglio coniglio dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata freddo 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 visita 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 giù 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 pulito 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 hanadra hanadra manzo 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 soffio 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 veloce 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 coniglio coniglio dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata freddo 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 visita visita piccolo corpo corpo orgoglio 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 contanti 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 dare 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 preoccupazione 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 sia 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 blu blu viaggio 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 volpe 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 piccolo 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 colpe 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 blu colpe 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 他是 colpe colpe ula colpe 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 taglio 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 valle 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 scusa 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 insieme insieme piangere piangere bisogno bisogno passo passo dentista braccio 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 figlie figlie taglio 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 valle valle scusa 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 disegnare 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 stivali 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 piatto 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 vecchio vecchio ancora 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 scusa ascolta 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 alto femmina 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 tesoro tesoro stivali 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 abiti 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 piatto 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 alto vecchio vecchio ancora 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 ascolta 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 alto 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 femmina femmina semmina guidare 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 Mano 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 Cucina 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 Mela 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 Aquilone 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 Ridere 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 Dito Dito Barbiere Barbiere Orso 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 Godere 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 Guidare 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 Mano Mano Cucina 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 Mela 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 Aquilone Aquilone Ridere Diree Ridere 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 Orso. Godere. Godere. Male. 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 Cane. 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 Insegnante. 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 Cibo. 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 Molto. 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 Lavaggio. Lavaggio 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 Risposta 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 Ufficiale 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 Indossare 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 Vivere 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 Male Male Cane Cane Insegnante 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 Cibo Cibo Molto Molto Lavaggio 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 Risposta Risposta Ufficiale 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 Indossare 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 Vivere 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 Fumo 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 Vivo Maromellata Maromellata Torre Torre Sognare Sognare Uso Uso Contro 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 Fumo Volere Volere Vivo Vivo Maromellata Maromellata Torre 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 Uso Contro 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 Raccogliere Raccogliere Appena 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 Pallavolo Pallavolo Lezione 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 Eroi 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 Mnipote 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 Giacca Giacca Parlare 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 Gnocchi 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 Forte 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 Raccogliere Raccogliere Pallare Appena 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 Pallavolo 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 Lezione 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 Eroi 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 Mnipote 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 Giacca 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 Parlare Parlare Giacca Giacca ginocchio Giacca Forte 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 Grazie a tutti.